Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli. Pedopornografia online, 7 arresti, 30 indagati in un'inchiesta della Procura di Catania, perquisizioni in 17 città italiane, sequestrati migliaia di file. L'Etna rallenta, si avvia verso la fine dell'ultima fase eruttiva, torna operativo l'aeroporto di Fontana Rossa dopo 2 giorni di disagi, ma restano i divieti per i turisti in quota. Giovane calciatore pestato dal branco a Mondello per uno sguardo di troppo il padre, me lo stavano ammazzando. Caltanissetta dalle richieste di denaro durante la sagra dell'agricoltura fino agli appalti pubblici. Terremoto giudiziario al comune di Sommatino, 6 misure cautelari, fra cui il sindaco dimissionario. Diventa virale sui social l'ira degli automobilisti bloccati nel traffico di Palermo. Intanto la città vive l'ennesima giornata di congestione. Acque cristalline, storia millenaria, paesaggi da sogno. Alla scoperta dell'arcipelago delle Egadi tra Favignana, Levanzo e Marettimo, 3 isole diverse, accomunate da un fascino unico. Calcio, il Catania continua a muoversi sul mercato. Nel mirino c'è il terzino Filippo Groppelli, mentre il rinnovo di Allegretto è ormai imminente. A centrocampo si prepara una vera rivoluzione con diversi obiettivi individuati. Bentrovati, una notizia dell'ultima ora, ancora Far West a Catania, colpi di arma da fuoco sono stati sparati nella notte in via Pisacane, non risultano feriti, la polizia ha trovato un bossolo per terra mentre un proiettile ha forato la finestra di un appartamento al primo piano. Ulteriori particolari di questa vicenda li forniremo naturalmente nelle prossime edizioni del nostro telegiornale. Pedopornografia online, maxi operazione della Polizia Postale di Catania con arresti e sequestri in tutto il paese. Sentiamo Tonino De Mana. 7 arresti, 30 indagati e perquisizioni in 17 città italiane, tra cui Catania ed Enna, ed oltre 100 operatori della Polizia Postale impegnati. Sono i numeri di una vasta operazione coordinata dalla Procura di Catania contro lo sfruttamento sessuale di minorenni online. Durante le indagini, eseguite anche sotto copertura, sono stati individuati diversi gruppi dediti allo scambio di video di pornografia minorile anche con bambini abusati in età infantile. Gli indagati, tutti uomini, sono di varie estrazioni sociali, studenti, disoccupati, impiegati, professionisti ed operai di tutte le aree geografiche italiane e hanno un'età compresa tra i 19 e i 59 anni. Il materiale sequestrato, fa sapere la Procura di Catania, è al vaglio degli investigatori per ulteriori approfondimenti, anche a carico di soggetti ancora ignoti, nonché ad identificare le piccole vittime. Nel corso dell'operazione sono stati sequestrati numerosi dispositivi informatici contenenti decine di migliaia di file illegali. L'Etna si placa e la situazione torna lentamente alla normalità, la nube di cenere si sta esaurendo, così come l'attività stromboliana, restano i divieti per i turisti in quota. Ritornato operativo pienamente l'aeroporto di Fontana Rossa, che però ha vissuto giorni di passione con disagi per 100.000 persone. Il servizio. Il crollo del tremore vulcanico lo aveva anticipato e dopo poche ore la strumentazione dell'INGV ha confermato quel che si attendeva, ovvero l'Etna si sta avviando verso la conclusione della sua ultima fase eruttiva, anche se non si escludono eventuali riprese. La colonna di cenere fuoriuscita dal cratere voragine si è ridotta drasticamente e l'attività stromboliana è in fase di decremento. L'Etna resta sempre un'attrazione irrinunciabile per tanti turisti che si spingono fino a quota 2005, dove al momento sono in vigore i divieti delle autorità. Oltre infatti significherebbe entrare in area rossa. Da un lato l'attrazione della natura, dall'altro i disagi al traffico aereo con lo scalo Fontana Rossa che ha vissuto 2 giorni di passione. La chiusura dell'aeroporto ha provocato cancellazioni e il dirottamento dei voli a Palermo, Trapani e Comiso, creando disagi a migliaia di passeggeri. In totale dal 5 al 7 luglio, secondo il report fornito da SAC, sono stati 620 i voli cancellati o dirottati, causando disagi a circa 100.000 persone. L'emblema sono stati gli oltre 1.000 passeggeri dei voli dirottati all'aeroporto di Trapani che hanno trascorso la notte nello scalo, molti dormendo a terra in attesa degli autobus diretti a Catania. Una situazione che ha suscitato forti proteste e che ha spinto l'associazione dei consumatori ADOC ad annunciare iniziative legali nei confronti di Ryanair per chiedere il risarcimento dei danni subiti dai viaggiatori.
E torniamo adesso ad altre notizie, alla cronaca, ancora una tragedia in un cantiere. A perdere la vita è stato Gerlando Brucceri, operaio di 53 anni di Agrigento, trovato privo di sensi nel cantiere del ponte Acragas, dove sono in corso i lavori di recupero del viadotto. Inutili soccorsi, per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Secondo le prime informazioni raccolte da ANAS, il lavoratore sarebbe stato rinvenuto al termine del turno lungo, una pedana metallica, e l'ipotesi iniziale è quella di un improvviso malore. La procura ha aperto un'inchiesta e ha disposto l'autopsia per accertare le cause del decesso. ANAS ha espresso vicinanza alla famiglia della vittima, assicurando la massima collaborazione con gli investigatori. Tragedia familiare. Ieri sera a Comiso un uomo con problemi psichici prima picchia la madre, poi, credendo morta, si lancia dal balcone del terzo piano di un palazzo di via Ho Chi Minh. Il cinquantenne e la madre sono stati portati d'urgenza all'ospedale di Vittoria, dove i sanitari hanno tentato di stabilizzarli, però per l'uomo non c'è stato nulla da fare, è deceduto dopo il ricovero. La madre, 80 anni, gravemente ferita, resta in condizioni critiche. Diminuisce l'eruzione sull'Etna e questo insomma è quello di cui vi abbiamo per l'appunto parlato, ma adesso andiamo a Palermo, lo facciamo per un'altra appunto notizia che arriva dalla città, appunto da Palermo, perché ha rischiato la vita un ragazzo aggredito dal branco. Dunque vediamo i particolari nel servizio di Marco Gullà. Uno sguardo di troppo e nel giro di pochi secondi scatta l'aggressione, pugni, calci e anche colpi con un tirapugni. Un giovane di 18 anni, calciatore della Parmaval, ieri è stato selvaggiamente picchiato da altri 3 coetanei nella zona dell'ex baretto a Mondello. Gli aggressori avrebbero prima provocato la vittima chiedendogli conto del suo sguardo, per poi passare rapidamente alle mani con una violenza brutale. Riceviamo la videodenuncia del padre, provato e scosso per quanto successo. Me lo stavano ammazzando. E vado da mio figlio, correndo come un pazzo, e trovo mio figlio tutto pieno di sangue in faccia. Scusate, con il sopracciglio spaccato, tutto sangue che ci correva, è tutto trasformato in faccia. Le conseguenze dell'impatto sono state devastanti, lasciando sul volto del ragazzo vistose e gravi fratture facciali scomposte. Aveva tirapugni nella zampa, o nella zampa come i cani sul meghinato, nelle mani, e gli dà una cazzottata, facendoci danni facciali con zigomo, mascella e orbita. Il giovane probabilmente dovrà essere operato. Tangenti su Sagre e Appalti, bufera giudiziaria sul comune di Sommatino in provincia di Caltanissetta, tra gli arrestati anche il sindaco che si è dimesso. Sentiamo Rita Cinardi. Terremoto giudiziario al comune di Sommatino. I carabinieri del nucleo investigativo di Caltanissetta hanno eseguito 6 misure cautelari nell'ambito dell'operazione Scacco, coordinata dalla procura nissena, che ipotizza un presunto sistema di concussioni, corruzione e appalti pilotati all'interno dell'ente. Agli arresti domiciliari sono finiti l'ex sindaco Salvatore Letizia e l'imprenditore Diego Caramazza. Per altri 4 indagati sono state disposte misure interdittive. Il giudice ha inoltre riconosciuto gravi indizi anche nei confronti dell'ex vice sindaca e dell'ex assessore al turismo per un'ipotesi di concussione senza applicare misure cautelari, perché nel frattempo si erano dimessi. Secondo l'accusa, durante la sagra dell'agricoltura gli amministratori avrebbero chiesto denaro agli espositori, tra i 40 e i 150 euro al giorno, per garantire l'allaccio dell'energia elettrica, mentre in un caso un ristoratore sarebbe stato costretto a offrire pasti gratuiti. L'indagine avrebbe inoltre fatto emergere presunte tangenti per pilotare appalti pubblici, tra cui quelli per un asilo nido, il consolidamento del costone Sant'Anna e gli interventi alla Villa Garibaldi. L'inchiesta è nata dopo l'attentato del maggio 2024 ai danni dell'allora sindaco ed è stata sviluppata con intercettazioni, videosorveglianza e attività investigative dei carabinieri.
A Palermo, cartoline contro il pizzo rivolte ai boss condannati per mafie scarcerati. Se tornate a chiedere il pizzo vi denunciamo, si legge su centinaia di adesivi affissi in piazza. Intanto emergono ulteriori dettagli nell'omicidio di via San Polo. Orazio Longo. Se proverete a chiedere il pizzo noi vi denunceremo. Apparsi centinaia di adesivi nel quartiere Uditore Passo di Rigano a Palermo, rivolti ai boss condannati per mafie scarcerati. La scritta non firmata ma attribuibile ai palermitani che si ribellano al pizzo è apparsa su centinaia di cartoline adesive affisse in piazza, sui pali della luce, nelle cabine elettriche e in altri luoghi ben visibili. Questo in un momento delicato della cronaca nera in città, pervasa dalla violenza per le strade a quella non per forza legata alla criminalità organizzata, con la tensione che corre sul filo. Non ultimo il fatto di via San Polo, dove un uomo ha ucciso il coinquilino minacciando di fare saltare l'intero palazzo con il gas. Tra le varie ipotesi, oltre a quella di dissidi di convivenza, c'è quella che il coinquilino lo avesse riconosciuto nonostante i capelli tinti di biondo. Francesco Cusumano, 38 anni, accusato di aver ucciso il 53enne Francesco Spataro, era destinatario di una sentenza di condanna a 3 anni e 10 mesi di reclusione, convertibile nell'affidamento in prova una volta notificata, per lesioni aggravate dopo aver picchiato un commissario all'esame di abilitazione alla professione di avvocato perché questi lo aveva bocciato. Originario di Milazzo, Cusumano, che davanti agli inquirenti si è avvalso della facoltà di non rispondere, negando le sue responsabilità sul delitto di via San Polo, si era trasferito a Palermo da poco, forse per sfuggire proprio alla condanna inflittagli dal Tribunale di Messina, facendo perdere le sue tracce. A Catania un cilindretto di carta con una croce trovato nella buca delle lettere dell'abitazione di Maria Grazia Santa Paola, sorella di Nittolo, storico capomafia morto recentemente. La donna è anche madre di Aldo Ercolano, che è in carcere ed è ritenuto il braccio destro e alter ego dello zio. Il messaggio, forse di sfida, è stato trovato dai condomini che hanno chiamato la polizia. Restiamo a Catania, andiamo a San Cristoforo, la festa della città dei ragazzi. Ricordo di 4 piccirilli uccisi dalla mafia 50 anni fa. A loro è dedicato un murale come segno di speranza per i bambini del quartiere. Giusy Lazzara. Una città dove vorrebbero vivere tutti, piccoli e grandi. A Catania, la città dei ragazzi, è uno spazio aperto nel cuore di San Cristoforo, dove si gioca, si impara, si scoprono talenti a qualsiasi età. Più di 100 i bambini ogni giorno, ma anche i ragazzi del carcere minorile in prova, che sperimentano una rinascita. L'allarme criminalità giovanile lo ha lanciato la Commissione regionale antimafia, che segnala 42 piazze di spaccio solo a Catania. Il 50% dei reati dei ragazzi all'interno degli istituti minorili è legato all'uso di sostanze stupefacenti. Purtroppo la criminalità organizzata dà riconoscimento ai ragazzi, dare ai ragazzi delle armi diverse. Le armi sono quelle della cultura, quelle della formazione. Oggi la festa in memoria dei 4 picciriddi uccisi 50 anni fa dalla mafia. A loro è dedicato il murale sulla parete del centro. E se erano tipo ancora qui facevano un sacco di cose belle, pensavo, però poi purtroppo sono morti. Si inaugura anche il muro del piatto. Sono più di 1000 i pezzi realizzati dai bambini e adulti che hanno voluto raccontare a loro modo il quartiere. Dare un futuro diverso, delle opportunità ai bambini di questo quartiere per diventare qualcosa di meglio, appunto, magari dei loro genitori. Fitta la rete di associazioni che hanno aderito al patto educativo territoriale di sviluppo per San Cristoforo, che rappresentano un segno concreto di speranza contro la malavita. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi torniamo per mostrarvi la situazione a Palermo, il traffico davvero paralizzato. A tra poco. Seconda parte del nostro telegiornale. Palermo strozzata dai cantieri, diventa virale l'ira degli automobilisti rimasti in coda per ore. Marco Gullà. Io voglio sapere solo una cosa, all'amministrazione, a tutto quello che stanno facendo, ma quanto deve durare sto cantiere ancora? Qui siamo in via Ernesto Basile a Palermo e quello che avete appena ascoltato è lo sfogo di un automobilista bloccato nel traffico cittadino. Una situazione che in questi giorni riguarda molti. Ai disagi lungo questa strada si aggiungono i cantieri aperti a Piazza Indipendenza e sul Ponte Corleone, 2 snodi fondamentali della viabilità cittadina. Lavori necessari, soprattutto quelli sul ponte più discusso di Palermo, destinati a consentirne il raddoppio e in futuro a rendere più scorrevole il traffico. Ma per il momento la situazione
situazione è quella che vedete. Qui siamo sul ponte Corleone, anche mezz'ora per percorrere alcune centinaia di metri, traffico congestionato. Ore trascorse in coda con automobilisti costretti ad armarsi di pazienza. Succede anche a Piazza Indipendenza, dove sono in corso interventi sulla rete elettrica. Noi palermitani vogliamo soltanto sapere la data di scadenza di di bordello. Purtroppo no, perché i cantieri si sa quando iniziano, ma mai quando finiscono. E allora il consiglio è uno solo: tanta pazienza, aria condizionata accesa e una buona colonna sonora per rendere l'attesa un po' più sopportabile. E adesso vi mostriamo delle immagini molto belle, dai paesaggi mozzafiato alla storia, ovvero la meraviglia delle Egadi nel Trapanese, una delle mete preferite da turisti, diportisti che arrivano ogni anno da tutte le parti del mondo. Laura Spanò. Acqua cristallina, paesaggi mozzafiato, calette che vi fanno innamorare, verde lussureggiante e poi tanta storia, da quella legata alle tonnare a quella punica romana fino a quella preistorica visibile nella grotta del Genovese. Si può trovare tutto questo nell'arcipelago delle Egadi nel Trapanese, una delle mete preferite da turisti e diportisti che arrivano da ogni parte del mondo. Atmosfere diverse in un solo viaggio da vivere tra Favignana, Levanzo e Marettimo. Favignana la più facile, con le sue spiagge accessibili anche da terra. Qui si viene per le calette dalle 1000 sfumature di azzurro, il suo mare è ancora uno scrigno di tesori inestimabili legati alla battaglia tra romani e cartaginesi. E come poi non fare un salto nell'ex stabilimento Florio, oggi museo del mare dedicato alla tonnara. Levanzo è l'opposto, pochissime case affacciate sul porto, una costa rocciosa e frastagliata, sentieri sterrati e un'atmosfera molto raccolta. Chi la sceglie cerca silenzio. È qui che troviamo la Grotta del Genovese, uno dei complessi di arte rupestre più importanti d'Italia. Le pareti interne custodiscono figure animali, simboli e scene che hanno aiutato studiosi e archeologi a ricostruire passaggi cruciali dell'evoluzione umana. L'accesso è regolamentato e le visite sono accompagnate. Infine Marettimo, la più lontana, montuosa e verdissima, è la più selvaggia, ma anche quella con una rete di sentieri più articolata e panorami mozzafiato. Non ci sono automobili, gran parte dell'esperienza qui si vive tra trekking, giri in barca e bagni in calle raggiungibili solo via mare. C'è un'altra pausa, torniamo tra poco, le ultime sul Catania Calcio. E siamo tornati in studio, siamo al calcio, il Catania segue, parliamo dunque di calciomercato, il terzino Groppelli del Crotone. Allegretto sarà ancora rossaazzurro, mentre Celli ha ricevuto un'offerta dalla Salernitana dal 13 luglio, dopo le visite mediche, la prima fase del ritiro al Massimino. Ma sentiamo ancora altri particolari in questo servizio di Sergio Colosi. C'è un altro nome nuovo per la fascia sinistra del Catania. La Salernitana ha offerto un contratto biennale a Celli e il club rossazzurro, dopo Walter Guerra, uomo di Longo prima a Picerno e poi a Crotone, ha richiesto Filippo Groppelli, 22 anni, ex Gian Erminio. Nelle ultime 2 stagioni 44 presenze e un gol a Crotone. Anche su questa trattativa c'è l'ok di Longo, che lo conosce bene. Per il rinnovo contrattuale di Andrea Allegretto è solo questione di ore. Tra le parti c'è l'accordo su tutto. Chi ha salutato città, tifosi e società è il vice di Niclav Betters, che tramite un messaggio social ha espresso gratitudine per gli anni vissuti insieme. Protagonista in Serie D della promozione, ha poi trovato meno spazio in terza serie. Un altro reparto molto attenzionato da Varra e Longo è il centrocampo, che sarà rinnovato anche per le nuove idee di gioco del tecnico rispetto al suo predecessore. A Ditacchio in scadenza è interessato il neopromosso Barletta, in partenza anche Frisen e Di Noia, con Aloi da valutare dopo un lungo infortunio e Guaini richiesto sul mercato ma vicino alla riconferma. La stima del Catania per Capomaggio è risaputa, anche Gallo e Vinicius sono obiettivi dichiarati dei rossazzurri. C'è da vincere però la resistenza di Salernitana e Crotone.
E questo era il nostro ultimo servizio, il telegiornale finisce qui. Io vi ricordo il prossimo appuntamento con informazione su Telecolor alle 14, vi lascio adesso alla rassegna stampa curata da Lorena Dolci. A tutti una buona giornata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.